Tra le tue dita indolenti si sciolgono i miei capelli sento vertigini ardenti nelle due tazze di caffè nero delle tue calde pupille folle più che folle sono per i tuoi denti di crema tra le fragole delle tue labbra infiammi mi frantumo per incastonarmi nel tuo abbraccio e cenere sono delirio quando mergo nella tua vita tutta vestita di bianco tutta profumo di giglio